Sono arrivato in pastura magari Guarda che bel barbetto Appena lì davanti dove pescavi tutto Guarda che bel barbetto E ho un uomini E mi è partito dal nulla Guarda che bello E' carino Il dico La slamiamo E gli diamo Piano Tranquillo tiro la pedo ducati Tu non lo dì almeno, però, prendiamo un po' di calda, magari. Ok Grazie